toglimi il pane se vuoi toglimi l'aria ma non togliermi il tuo sorriso non togliermi la rosa la lancia che sgrani l'acqua che d'improvviso scoppia nella tua gioia la repentina onda d'argento che ti nasce dura la mia lotta e torno con gli occhi stanchi a volte d'aver visto la terra che non cambia ma entrando il tuo sorriso sale al cielo cercandomi ed apre per me tutte le porte della vita amore mio nell'ora più oscura sgrana il tuo sorriso e se d'improvviso vedi che il mio sangue macchia le pietre della strada ridi perché il tuo sorriso sarà per le mie mani come una spada fresca vicino al mare d'autunno il tuo riso deve innalzare la sua cascata di piuma e in primavera amore voglio il tuo riso come il fiore che attendevo il fiore azzurro la rosa della mia patria sonora riditela della notte del giorno della luna riditela delle strade contorte dell'isola riditela di questo rozzo ragazzo che ti ama ma quando apri gli occhi e quando li richiudo quando i miei passi vanno quando tornano i miei passi negami il pane l'aria la luce la primavera ma il tuo sorriso mai perché io ne morrei grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti